Tuoni nel vento Mamma, non tornerò da te stasera. Loro hanno spezzato le mie belle ali ed io non potrò più volare. Ricordi quando me ne stavo da sola e tu di là ad aspettarmi. Ora vorrei tanto non aver sciupato quei nostri piccoli attimi di vita che avremmo potuto vivere insieme. Avrei tanto voluto crescere. Avrei tanto voluto che tu vedessi i miei bei capelli diventare lunghi. Avrei tanto voluto che tu ascoltassi il suono delle mie note incerte diventare melodia. Avrei tanto voluto poterti aiutare un giorno come tu hai sempre aiutato me. Solo ora, solo adesso, solo in questi ultimi attimi del mio volo capisco. Capisco tutto. Solo ora capisco. quanto sia stato bello il tuo dono e viverti accanto. Arrivederci, mamma. Sto per diventare luce. Perdonami se la nostra casa sarà vuota. Perdona questo nostro triste e ingiusto mondo. Loro hanno spezzato le mie belle ali ed io non volerò più. Tuoni nel vento e io non sono più con te.